Ciao a tutti ragazzi, oggi siamo qua per vedere i smalti di Natale Ce ne sono di tutti i vari tipi La prima è questa Per questo tipo di unghie saranno molto belle, con le stelline molto belle Per te ve l'ho detto, di smalto ne dovete mettere solo uno, solo uno al giorno Per te mettere tanti bei smalti, presto lo smalto sarà malato Ok, allora, i smalti vengono fatti con il gel E sai perché? Vengono usati toni gel da piccoli a 12 anni, 11 anni Vengono fatti in qualche annetto più grande Più grande ancora Ve viene fatto 18 anni, 19 anni, 20 anni, 21 anni, 26 anni In qualche età Questa volta io lo smalto, io lo metto Ma se io lo voglio togliere Perché io non mi sono messo il gel Il gel viene fatto per soli ragazzi ancora più grandi Ancora più grandi Perché i ragazzi ancora più grandi Vengono fatti questo smalto Questo è uno smalto tantissimo natalissimo Perché ha le stelline di Natale, è bellissimo Ma guarda, questo è il più figo, eh Io voglio metterlo perché è il più figo Questo è il più figo perché è uno smalto bellissimo Lo dovrei copiare Allora I smalti sempre Ogni volta i smalti vengono un po' malati Però vengono bellissimi Guarda, guarda qua è rosso Qua è rosso con le lettere Bianco, rosso, solo rosso Qua rosso Con un giocco di neve Bianco, bianco Bello Bellissimo È uno smalto figo Gli volevo fare un po' di foto Ma poi senti questo Di smalto ce ne sono tantissimi Questo smalto è anche di Natale Non me ne siete accorti Detti di Natale Questo smalto Lo vorrei mettere Però questo smalto Viene fatto Viene Verrà finito Fino al Fino al compleanno Di una mia amica Viene finito Guarda questo smalto Poi c'è questo Questo è più bello, eh Questo è più elegante Più elegantino Questo è più bello Ce ne sono tantissimi Ci sono i smalti Anche quello con le renne Ma guarda quanto è bello Il rosso glit Il rosso glit Bianco Bianco La rena Il cuore Per amare Gesù Il cuore lo devo mettere Perché Dovevi amare Gesù Per quello Ci fa Ma guarda quanto sono belle Queste unge Queste sono più fighe Queste sono unge più fighe Perché Hanno belle cose Hanno sia il rosso E sia il Il oro Sarà un oro un pochino bello Sarà un oro bello Bellissimo Poi c'è Questo Questo viene fatto Appena tu vedi La neve Appena tu vedi Il babbo natale E così via E' molto bello Questo smalto Però state attenti Lo smalto Può succedere Di essere malato Ma può succedere Anche Che muore L'ungia E poi Viene Lo giugato Viene Viene tolto Viene tolto Tutti questi smalti E ne fatto queste cose No Quindi Non mettete troppi smalti Perché va a finire Questo C'è lo smalto Che era malato Troppo malato Verrà Poi c'è lo smalto Glitterosso Lo voglio mettere E' bellissimo Ma Questo smalto E' più figo Perché Questo smalto Può andare bene Alle signorine Più grandi E' uno smalto Che E' molto bello Io ho già Travisto Questo Bellissimo E' unghile Già Li abbiamo viste C'è questo Questo E' un pochino Particolare Perché quest'oro Mi sembra Un pochino Chiaro Un pochino Bello E' bellissimo E' bellissimo Questo smalto L'abbiamo visto Questo E' lo smalto Quello con i blucici Sopra Il rosso Sopra Bellissimo Lo vorrei mettere E' questa specie Di unghie Questo smalto E' più figo Perché viene fatto A Natale Anzi Per Natale Per una Cerimonia Elegante C'è Questo Questo smalto E' natalissimo Però Non è natalissimo Perché il glitter Ha il glitter Bianchi Ha il glitter Rossi Litter bianchi Rosso Sempre rosso Sempre rosso Perché deve Far parte Del Natale Il rosso Il rosso E il bianco Vanno parte Per il Natale E' Ma questo smalto Questi smalti Non interessano A niente Questi smalti Qua E' antico E' antico Questo smalto Blu Che Non mi piace Gli smalti Eleganti Per il Natale Sembra La cosa Più giusta Che ci mettiamo I smalti Più Carini Ma più Belli Di Questi Bellissimi Allora Questo E' uno smalto Che E' Shen Però Costa Un pochino Troppo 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 E' Molto Guarda Qua E' bellissimo Perché Questo smalto Viene fatto E' bellissimo Perché Questo smalto Viene Viene fatto Dall'estetista Tu Dice L'estetista Voglio fare Questo smalto E' Bellissimo Voglio farlo Perché Mi sembra Elegantino Mi sembra Bellissimo E allora Per usare Questo smalto Ci vogliono I I Stitcher Altri Stitcher Altri Stitcher E unghie Unghie con i pupassi Poi Altri Stitcher Unghie Poi ci sono altre cose Bellissimo Bello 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 Questi smalti Ok No E poi c'è anche Glitterosi Con il pupasso Pupasso Di neve Aspetta Di neve Aspetta Aspetta Ragazzi Aspetta Pupasso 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 Di neve Di Neve Ecco qua Gli smalti Con il pupasso Di neve E' più figo Perché Viene fatto Sempre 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 Ok Guarda Ci sono anche quelle blu scure Che Vendono Bellissime Perché Il pupasso Di neve L'albero Ha tutto Allora Faccio vedere Il blu Fa tanto Florescente Per il natale Perché Il blu Rappresenta Soltanto La notte Di natale Ecco Il blu Non rappresenta Al colore Ad halloween Il blu Rappresenta Al natale Ma Soltanto Il blu Serve Per Per Il blu